C'è un angolo di mondo dove il tempo sembra essersi fermato, un paese che pochi hanno osato esplorare. Il Turkmenistan, uno degli stati più inaccessibili al mondo, dove realtà e follia si intrecciano, ma ce l'abbiamo fatta. 6 aerei in 5 giorni, una lettera di invito e il coraggio di sfidare l'impossibile. Benvenuti ad Ashgabat, la capitale di marmo, un deserto di contrasti dove dovrebbero vivere 1 milione di persone, ma dove sembra di essere gli unici abitanti. Strade vuote, divise militari ovunque e una città che sembra uscita da un videogioco. Ma Ashgabat è solo l'inizio. Un volo interno ci porta a ovest, verso il Mar Caspio, dove il passato sovietico ci racconta storie di tempi lontani. E poi una Jeep 4x4 ci guida nel cuore della steppa, dove la natura racconta storie di milioni di anni fa. Ma il vero cuore del viaggio? La porta dell'inferno, un cratere che brucia da oltre 50 anni, un inferno eterno dove il fuoco non si spegne mai. E voi siete pronti ad entrare? Un viaggio tra il surreale e il proibito che non potrete dimenticare. Seguiteci in questo episodio e scoprirete tutto quello che il Turkmenistan ha da offrire. Dopo un lungo scalo qui all'aeroporto di Istanbul è finalmente quasi arrivato il momento di prendere la nostra destinazione finale e l'hype sta salendo parecchio e anche qualche timore, ma vabbè, lo gestiremo. Imbarco effettuato, siamo gli unici occidentali sul volo e ora ci attendono altre 4 ore, arriveremo circa alle 3 ad Ashgabat e da lì poi inizierà un cinema che sicuramente non avrà più fine fino alla mattina probabilmente, per tutta una serie di stranezze che dovremo affrontare. Il problema del Turkmenistan è che per entrare nel paese avrete bisogno di una lettera di invito che, una volta ricevuta, andrà compilata e sperare che vi venga accettata nel giro di 30 giorni. Insomma, una cosa tutt'altro che banale. All'arrivo avrete bisogno di soli dollari americani per pagare un finto test Covid dove il bastoncino non verrà nemmeno infilato, ma è una buona scusa per chiedervi 35 dollari e poi vi verrà richiesto di pagare il visto circa 130 dollari in base alla nazionalità della persona. Da qui, se non avete fatto errori, tipo filmare di nascosto come me, forse avrete il timbro più agognato di sempre sul vostro passaporto. Dopo quasi 24 ore di viaggio, partiti questa mattina ore 5 da Perugia, ore 2:30 Ashgabat. Incredibile ma vero, dopo circa 2 ore ai controlli siamo riusciti ad ottenere il pass. Siamo ufficialmente in Turkmenistan. E finalmente, dopo 24 ore, eccomi arrivato nella mia super mega camera. Non male. Buonanotte. Quello lì che vedete sullo sfondo è lo splendido palazzo presidenziale. Noi ci troviamo qui al Divan Hotel. Nonostante il wifi, tutto qui è bloccato, ma soprattutto, stando alle informazioni che ho, teoricamente anche tutto quello che viene detto all'interno, insomma, dell'albergo è monitorato, quindi magari le cose più particolari ve le dirò a parte. In compenso però potremo comunicare con il mondo esterno perché lo sponsor di questo video è NordVPN e quindi, nonostante tutti i blocchi che noi abbiamo per quanto riguarda la connettività, ma soprattutto l'accesso alle varie app social, Instagram, Facebook, ma anche WhatsApp, qua è tutto completamente bloccato e non è possibile acquistare una SIM locale, ecco qua che con NordVPN noi potremo, almeno in qualche sprazzo di tempo, poter comunicare a casa, perché comunque la connessione sarà limitata. Ma non solo NordVPN è utile per aggirare blocchi come questo, ma soprattutto ci permetterà di navigare protetti sfruttando wifi pubblici, come ad esempio in aeroporto.
Qui in Turkmenistan siamo controllati, come potete vedere, e preferiamo evitare. In descrizione trovate il link alla migliore offerta, codice sconto e End on the Road per navigare sicuri e supportare altre folli avventure così. Non so cosa sia peggio, se la musichetta da incubo o le bamboline. Dopo aver fatto colazione e ammirato sullo sfondo le montagne che segnano il confine con l'Iran, siamo pronti per esplorare Ashgabat, non prima però. Come prima cosa andiamo a fare un cambio nel mercato nero dei nostri dollari americani, perché il cambio è più conveniente. Infatti il cambio ufficiale sarebbe di 1 a 3 con il dollaro. In realtà, con l'aiuto del nostro contatto russo Dmitry, il cambio è di 1 a 19. Non male, insomma. D'altronde non saremmo in Assurdistan se non fosse così, e quindi grazie alla nostra guida abbiamo fatto un cambio umano, dai, accettabile. Beh dai, più o meno. Guarda che mazzetto. Dopo averci provato a lungo e dopo innumerevoli tentativi purtroppo andati male, finalmente posso dirvi ufficialmente benvenuti in Turkmenistan. Dopo oltre un anno d'attesa, dopo averlo tanto desiderato, finalmente sblocchiamo un nuovo paese, ma soprattutto siamo in visita in Turkmenistan. Prima di iniziare, se ancora non fate parte della nostra community, iscrivetevi qua in basso a destra e seguiteci in questa nuova pazza avventura nel paese più bizzarro del mondo. Per molti è il paese più blindato al mondo insieme alla Corea del Nord. Benvenuti in quello che per molti è stato definito Assurdistan, quindi benvenuti in Assurdistan e benvenuti nella sua capitale, Ashgabat, una capitale dei record. Andremo poi a vedere più nel dettaglio che significa. Il nostro primo spot di questa giornata splendida di sole, nonostante il febbraio, è la moschea dedicata a Niyazov, il primo presidente del Turkmenistan libero. Ma visto che ogni volta che dicevo a casa ad amici e parenti che sarei venuto in Turkmenistan mi guardavano parecchio male e soprattutto sgranavano gli occhi e mi dicevano Turché, e quindi prima di andare in esplorazione della capitale di Ashgabat e di questa splendida moschea, andiamo un attimo bene a capire dove ci troviamo e un po' di particolarità della città, ma anche dei suoi confini. Come potete notare dalla mappa, siamo nel cuore dell'Asia centrale. Qui dove un tempo la gloriosa Unione Sovietica era un'unica enorme potenza mondiale e che invece, a seguito della sua dissoluzione, troviamo sotto varie identità, che si assomigliano in parte per il nome Stan, ma che in realtà condividono ben poco. Nel 1991 infatti le 5 repubbliche dell'Asia centrale controllate da Mosca ottengono l'indipendenza. Dopo 70 anni di regime sovietico, Turkmenistan, Kazakistan, Kirghizistan, Tagikistan e Uzbekistan, i paesi che dalle catene montuose più alte del mondo al deserto segnavano un tempo la rotta della via della seta, sono in qualche modo passati direttamente dal Medioevo al XX secolo. E dopo oltre 30 anni di autonomia, tutte e 5 le nazioni sono ancora alla ricerca della loro identità, chi più chi meno, strette fra est e ovest e fra vecchio e nuovo. Al centro dell'Asia, circondate da grandi potenze come la Russia e la Cina o da vicini irrequieti come l'Iran e l'Afghanistan. Parlando più nello specifico del Turkmenistan e della sua capitale Ashgabat, dove siamo arrivati, c'è da tenere a mente che parliamo di un centro situato ai piedi delle montagne Kopet Dag, a soli 25 km dal confine con l'Iran. Ashgabat sorge su una pianura che la rende un punto di passaggio fondamentale tra la regione del Caspio e il Medio Oriente. Senza dimenticare che l'80% del territorio del Turkmenistan è ricoperto dal deserto del Karakum, ma questo lo vedremo meglio più avanti. La nostra esplorazione qua di Ashgabat inizia dalla moschea del Kipchak, ovvero la moschea del presidente storico, il primo presidente del Turkmenistan, Niyazov, soprannominato poi Turkmenbashi.
e questa moschea è nominata anche la moschea dello spirito del Turkmenbashi, perché qui ci sono i feretri proprio di Turkmenbashi e anche della sua famiglia che è morta in larga parte con il terribile terremoto del 1948 che ha ucciso oltre 100.000 persone qua. E questa moschea si trova fuori dal centro di Ashgabat proprio perché Niazov, ovvero Turkmenbashi, è nato giusto in un paese qua di fronte. Fuori non possiamo fare riprese perché è tutto sorvegliato militarmente e dobbiamo stare anche particolarmente attenti perché ovviamente essendo questo un paese blindatissimo al pari della Corea del Nord, tutte le riprese vanno gestite con un po' di attenzione perché non vogliono che venga fuori un messaggio magari negativo sul paese ed è anche il motivo per cui tutti i social qua sono bloccati. Ma noi abbiamo NordVPN che per fortuna ci supporta in questa splendida avventura ed è anche il motivo per il quale noi potremo solo girare scortati da una guida. In questo caso abbiamo organizzato tutto grazie a Soviet Tour che ci ha fatto avere un invito e noi stavamo tentando da oltre un anno di averla e dopo una serie di dinieghi, dopo anche una serie di ban che hanno ricevuto dei miei amici youtuber, finalmente noi ci siamo riusciti ad entrare, purtroppo gli altri sono bannati a vita dal Turkmenistan. Uno dei record che possiamo subito vedere che vanta Ashgabat è quella di essere la città con più fontane al mondo, niente a che vedere con Dubai o Emirati vari. Questo luogo si intreccia anche parecchio con il Ruknama. Il Ruknama è il libro scritto da Turkmenbashi, il primo presidente del Turkmenistan, un libro che significa libro dell'anima, scritto nel 2001. Questo libro è diventato una sorta di Bibbia per tutti gli abitanti che fin dalle scuole e anche per prendere la patente dell'auto erano obbligati a studiare e ad imparare praticamente a memoria questo libro e qui venivano letti durante tutto il giorno delle frasi, dei trafiletti insomma di questo libro. Nel tempo la figura di Niazov è diventata sempre di più al pari di una divinità, quindi non era più solo il presidente. Di tutta Ashgabat è questo splendido marmo bianco. Tutto il marmo bianco con cui è stata costruita la città di Ashgabat, che poi vedremo, è marmo di Carrara pregiatissimo, o meglio, i palazzi centrali, soprattutto quelli presidenziali, sono pregiati al massimo, poi man mano che si esce dalla città il marmo diventa un po' meno pregiato, un po' meno costoso, ma comunque sempre abbastanza affascinante. Guardate che meraviglia, guardate quanta perfezione, sia nelle geometrie, ma anche proprio nella cura maniacale del posto, tutto completamente pulito, tutto anche privo di persone, siamo gli unici turisti, ovviamente. Comunque dal punto di vista politico, di cui parlerò assolutamente poco, almeno fin quando saremo qui, per ovvi motivi, visto che non vogliono in alcun modo che se ne parli troppo di politica. In ogni caso nel 2006 Niazov è morto e a Niazov è succeduto quello che è l'attuale presidente, dal nome impronunciabile Gurbanguly qualcosa insomma, Gurbanguly Berdimuhamedov, e nel 2002 invece si è affiancato a questo secondo presidente suo figlio, di cui vediamo immagini in tutto il paese, in centro, anche all'arrivo in aeroporto, e oggi quindi comandano insieme
il Turkmenistan, ovviamente con un po' meno di follia rispetto ai principi dittatoriali di Niazov. Insomma, nonostante Turkmenbashi si sentisse ormai immortale, anche lui nel 2006 è morto e oggi appunto il paese è governato dal secondo presidente e da suo figlio. Come potete vedere, questa è tutta la periferia che non è nemmeno considerata Ashgabat, e pur essendo a pochissimi chilometri da Ashgabat la situazione qua cambia sensibilmente. Le persone vivono fondamentalmente in povertà, lo stipendio medio, quando va bene, di circa 700 euro al mese, poi hanno una serie di costi sicuramente più bassi dei nostri, a partire dalla benzina, i voli interni, però insomma non è che sia poi una vita così agiata come invece vuole dare ad intendere la capitale del Turkmenistan, dove lì vivono 1 milione di persone per un totale di 6 milioni in tutto il paese, e solo il 13% delle persone vivono in centro ad Ashgabat. Ora stiamo visitando la parte sovietica, a breve scenderemo perché qui c'è una delle varie chicche da vedere almeno una volta se venite ad Ashgabat. Ora siamo nel bazar russo qua di Ashgabat, ma non si può filmare. It's like a Turkmen snack. Wow, For cheap. very good! Stiamo assaggiando il melone. Super buono, davvero. Inaspettato, direi. Cheers. Come vi dicevo, ci troviamo in Assurdistan e quando parliamo del Turkmenistan dobbiamo anche ripercorrere un po' quelle che sono state le tappe storiche, e non è un caso che ci troviamo qui dove c'è alle mie spalle il busto, l'unico busto di Lenin, qui nella città di Ashgabat. La città di Ashgabat è stata fondata nel 1881 dai russi e poi nel 91 ha ottenuto la libertà, come vi ho già raccontato, con il primo presidente Niazov. Fino al 1991 tutti questi territori dell'Asia centrale, che ancora oggi sono alla ricerca della propria identità, hanno abbandonato quella che fu l'Unione Sovietica appunto nel 91 e ancora oggi sono tutte alla ricerca di una vera e propria identità. Un'identità che però non dimentica quella che è stata la storia, e quindi è il motivo per il quale troviamo qua in centro ad Ashgabat una statua abbastanza importante di Lenin. Giusto di fronte alla statua di Lenin abbiamo probabilmente quello che è il monumento più brutalista di tutta la città e di tutto il paese del Turkmenistan, costruito nel 78 con la figura di una donna tradizionale qua messa al centro. Ecco a voi la parte più brutalista di Ashgabat. La nostra esplorazione della capitale del Turkmenistan inizia proprio da qui, dal monumento di Ashgabat. Questa è una sorta di insegna di ingresso nella città ed è celebrativa anche per tutto il marmo bianco di Carrara che l'ha resa poi anche famosa nel mondo. Quindi benvenuti in maniera più che ufficiale, direi, ad Ashgabat. Questa qui, giusto di fronte al monumento di Ashgabat, è l'Accademia del Teatro di Ashgabat, intitolata al grande e glorioso Turkmenbashi. Infatti, proprio sulla sua sommità possiamo vedere il suo bel faccione dorato, come di solito. Da qui ora continuiamo, ma non potrò filmare perché adesso passeremo l'ambasciata americana. Tra l'altro ho letto che uno dei pochi punti dove potrete navigare in internet è proprio qui all'ambasciata, che a quanto pare mette a disposizione per i turisti, probabilmente quelli americani forse, che almeno non ha blocchi per social o app varie. Per tutto il resto ovviamente c'è NordVPN, trovate sotto in descrizione il link con le migliori offerte per navigare anche voi ovunque su tutti i social, anche qui in Turkmenistan. Tra le varie follie del Turkmenistan c'è quello non solo di aver costruito tutto con il marmo bianco di Carrara, ma anche quello di pretendere che tutte le auto che circolano qua siano bianche o al massimo grigio chiaro. Pranzo fatto e ora sulle note di Eros Ramazzotti andiamo a vedere qualcosa di ancora più interessante.
dei cavalli, perché qua i cavalli sono una roba abbastanza seria. L'unico paese al mondo che ne ha uno, e questa è la sede. Ora abbiamo percorso la strada della neutralità perché ci stiamo spostando al Museo della Storia, che chiuderà presto. Faremo una breve visita e poi passeremo invece alla scoperta dei punti più succulenti del centro di Ashgabat. Subito fuori dal centro città, come vedete, ci sono campi. Eccoci giunti al Museo Nazionale del Turkmenistan. Come vedete siamo totalmente soli, non c'è nessuno. Andiamo quindi in visita qua per avere qualche cenno in più su quella che è la breve storia del Turkmenistan o comunque di Ashgabat e poi ci sposteremo direttamente in centro. Come potete notare non siamo in molti. Questi qui invece sono dei reperti trovati, pensate un po', solo nel 2020 sotto il mall di Ashgabat, quindi chissà quanto ancora avrà da rivelare questo paese. Uno dei motivi per i quali venire a visitare questo museo è vedere il tappeto che è alle mie spalle, perché questo qua è il tappeto più grande del mondo, pesa 1 tonnellata e come possiamo vedere dalla scritta qua, Turkmenbashi, è stato realizzato in onore del primo storico presidente del Turkmenistan, sempre lui, Niazov. Come possiamo notare qua, oltre a pesare 1 tonnellata, ha delle dimensioni mostruose, 12 metri per 20 metri, 266 metri quadri di tappeto, che fanno di lui il tappeto più grande del mondo. Non male, ottimo motivo per venire qui e per pagare i soldi per fare video all'interno del museo che altrimenti sarebbero vietate le riprese. E questo qui è l'attuale presidente. E questo qua è il monumento della neutralità, che purtroppo è in fase di ristrutturazione perché vogliono donare una nuova veste a questo monumento, vogliono renderlo ancora più glorioso per il paese. E quello che vediamo qua, giusto di fronte, è appunto il monumento e in cima chi altro poteva esserci se non lui, sempre d'oro, ovvero lo storico presidente Turkmenbashi. Quello che invece vediamo lassù, sulla collina un po' immerso nella foschia di giornata, è il palazzo della televisione. Purtroppo quello non è visitabile nemmeno in zona perché è una zona speciale, riservata, gestita sempre dal governo, quindi non potremo avvicinarci purtroppo, perché era un bel palazzone molto interessante da andare a visitare, ma ora ne andremo a vedere degli altri molto affascinanti. E poi guardate che scorcio sulla città, la nostra auto e la città davanti a noi totalmente vuota. Benvenuti nella capitale dell'Assurdistan. Ma questo non è che solo la punta del folle iceberg di marmo bianco di Ashgabat. Il meglio sta per arrivare, ma non so se siete pronti sinceramente. Ora ci siamo spostati e giusto di fronte all'hotel più prestigioso di tutto il paese abbiamo
un monumento davvero unico. Sullo sfondo si staglia sempre la sagoma della televisione, del palazzo della televisione, e questo mega mappamondo è il monumento, in teoria come c'è scritto Home of Neutrality, quindi questa sarebbe la casa della neutralità, ancora una volta, anche se abbiamo appena visto il monumento della neutralità del Turkmenistan, ma in questo caso qui il vero significato, almeno per quanto riguarda il vero significato delle persone che vivono qua nel paese, è che sta a simboleggiare le connessioni con il passato. Infatti questi erano territori dove venivano trasportate le merci, la via della seta, e nel caso specifico hanno voluto rappresentare quindi questa connessione tra il ciclista e le persone che invece camminano con tutti gli animali sotto i cammelli, proprio che stanno a rappresentare il periodo storico che ha caratterizzato tutta l'Asia centrale. Quello della televisione è il palazzo più alto di tutta Ashgabat. Questo qui è anche soprannominato il monumento delle biciclette, anzi lo troverete sicuramente così sulle mappe. La cosa davvero impressionante visitando Ashgabat è vedere una città così costosa, che è stata rifatta da zero, praticamente ha una storia di circa 60-70 anni, e soprattutto vedere che non c'è nessuno in giro in macchina, non c'è nessuno in giro a piedi, siamo le uniche persone in giro, e tutto questo è assurdo. Alla fine dei conti anche le persone sono state impiegate all'interno del museo che abbiamo visitato poco fa, o che lavorano all'interno dell'albergo, magari questo qua alle mie spalle, ma anche quello dove siamo noi, e un po' come sempre quando ci si trova in una dittatura, le persone, per evitare che si lamentino, vengono gestite con dei lavori magari fittizi, ma che danno loro una retribuzione, e questo alla fine dei conti fa stare buoni più o meno tutti quando si ha qualcosa da mangiare e i problemi non sono poi troppi. Prossima tappa di oggi, quella che vedete lì, che potrebbe sembrare un semplice monumento, in realtà questo qua rappresenta uno dei record più bizzarri che io abbia mai sentito. Ed eccoci finalmente arrivati. Quello che vedete alle mie spalle è la ruota panoramica più grande del mondo, ma costruita all'interno. Infatti, come vedete, tutta la struttura è chiusa, il che fa di lei appunto la ruota panoramica al chiuso più grande del mondo. E ora proveremo a vedere se funziona, perché non è scontato, ecco, non essendoci proprio troppi turisti e nemmeno local desiderosi di voler esplorare luoghi come questo, capirete bene che non è sempre in funzione. Vediamo se ce la accendono però. Come vedete, tutta la struttura intorno con i vari ovetti sono al chiuso. Non so quanto rendano le dimensioni in video, probabilmente sempre troppo poco rispetto alla realtà, è spaventosa. La ruota panoramica funziona, quella che vedete alle mie spalle è tutta la città di Ashgabat, o meglio le piante di Ashgabat, ma ora andiamo a fare probabilmente la cosa più insensata di tutto il viaggio. Очень приятно. Benvenuti nella ruota panoramica al chiuso più grande del mondo. Abbiamo 24 cabine, il costo del biglietto è di circa 20 centesimi di moneta turkmena, quindi insomma fattibile direi. L'investimento a quanto pare non è stato particolarmente proficuo, visto che siamo gli unici due turisti e che la ruota è stata accesa appositamente per noi, ma per fortuna qua l'elettricità costa ben poco. 95 metri di altezza, e per fare tutto il giro impiegheremo una decina di minuti, salvo problemi tecnici, insomma, che a quanto pare sono parecchio frequenti.
Lo schema Pripyat funziona sempre comunque. E da questo lato abbiamo tutta la vista su Ashgabat, nonché la città dell'amore. Qui possiamo vedere anche le diverse targhe del Turkmenistan. Questa verde sono targhe del governo, mentre quelle bianche sono targhe dei privati. Poi possiamo anche notare delle targhe blu che sono invece delle ambasciate. In base al numero iniziale che riportano viene associata la rispettiva ambasciata, tipo gli Stati Uniti hanno il numero 03 e quindi le targhe blu sono delle ambasciate. Comunque siamo sopravvissuti anche alla ruota panoramica chiusa più grande del mondo. Ora ci spostiamo in un altro posto senza senso, ma prima voglio farvi vedere tutta la città di Ashgabat qua di fronte a noi, che in parte abbiamo visto dalla ruota, ma ora la vediamo anche qua di fronte. Come potete vedere alle mie spalle non c'è nulla e non c'è nessuno soprattutto. Abbiamo una distesa sconfinata di palazzi di verde, un parco gigantesco, monumenti a caso lanciati così, eppure non c'è anima viva. Siamo gli unici ad Ashgabat. Ma com'è possibile? Quello che vedete sullo sfondo è lo Star Hotel, è un hotel ovviamente molto importante, da 19 piani e con un bar all'ultimo piano con vista panoramica su tutta la città che è qua dietro, e la sua particolare forma è data dal fatto che sta a simboleggiare, da un lato viene ricordata l'importanza del petrolio per il paese, mentre dall'altra del gas, che infatti sono poi le risorse principali del Turkmenistan. Ma il vero motivo che ci porta qui è per lo splendido palazzo che vedete alle mie spalle, perché con la sua sfera dorata in cima, illuminata in questo momento anche da un raggio di sole, e con il mappamondo sotto e il Turkmenistan in evidenza, se non sapete dove organizzare il vostro matrimonio, allora benvenuti al Palazzo dei Matrimoni. All'interno ci sono svariate stanze per il ricevimento e questo monumento molto importante, come possiamo vedere sia con le consuete dimensioni di questo paese, con il consueto marmo di questa città, ma soprattutto è importante perché ai tempi dell'Unione Sovietica nessuno viveva da single, quindi tutti erano sposati, e quindi questo sta a simboleggiare l'importanza del matrimonio ancora oggi, sebbene ovviamente non sia un obbligo trovarsi una moglie o un marito. Ma appunto, se non sapete dove fare il vostro matrimonio, non è affatto male questo posticino qua. Nonostante la parte più figa di questo posto sia data all'esterno, con questa struttura incredibile, mai visto niente di simile in tutta la mia vita, però sono particolarmente curioso anche di entrare, perché chi sceglierebbe mai una location di un matrimonio senza vederla dentro prima? E come sempre in giro non c'è nessuno, si vedono solo poliziotti o persone che puliscono, tutte che stanno pulendo la città. D'altronde a tutte queste persone qualcosa dovevano pur far fare. Mamma mia, guardate che roba, guardate, è senza senso tutto questo, non ha senso. Qui possiamo vedere gli allestimenti. Dopo la gloriosa entrata degli sposi, tutti gli ospiti vengono fatti entrare. Qua abbiamo l'orchestra e solitamente è previsto anche un presentatore che quindi celebra anche tutti gli ospiti, ringraziandoli, chiamandoli per nome, insomma, quindi a giudicare dai tavoli sarà una lista parecchio lunga. E questa è tutta la sala, l'orchestra, la sala per tutti gli invitati. Questo angolo qui è dove si faranno poi le foto con gli sposi sul divano e i vari invitati, ovviamente sempre con la benedizione del press. Solitamente l'abito da donna viene preso a noleggio, c'è chi preferisce una versione tra virgolette un po' più tradizionale per quelle che sono le abitudini, soprattutto se il matrimonio è per la sera,
oppure nella maggior parte dei casi invece si ricade sul tradizionale abito bianco, ma sempre a noleggio nella maggior parte dei casi. Infatti qua vediamo molta più scelta. Guardate quanti. Ora ho deciso di portarvi giusto un attimo qua per farvi vedere come sono le fermate degli autobus in Turkmenistan. Aria condizionata perché d'estate qua ci sono mediamente una cinquantina di gradi, televisione che diciamo vabbè, non si vede benissimo, il tutto davanti al Palazzo dei Matrimoni. Quello che vedete alle mie spalle è il monumento di Arkadak, ovvero il soprannome del secondo presidente che si faceva ritrarre sempre sopra ad un cavallo, e non a caso quando è morto Turkmenbashi, il primo presidente, da quel giorno sono iniziate a circolare anche sulle TV nazionali solo figure di cavalli, e quindi è per questo che Arkadak significa il protettore e lui si fa vedere quindi sempre su statue dorate sopra ad un cavallo. Giusto sullo sfondo invece lo stadio di Ashgabat Stadium, con i nomi diciamo non hanno troppa fantasia. Sullo sfondo l'Ashgabat Hotel da un lato e l'Ashgabat Stadium dall'altro, e quella sullo sfondo è Ashgabat. Facile. Ve la immaginate con i vostri amici? Ci vediamo ad Ashgabat. Prima di salutarci dopo questa intensa giornata di esplorazione ad Ashgabat, c'è ancora una cosa da farvi vedere, anzi due. L'ultima è l'emblema della follia dittatoriale del Turkmenistan. Eccoci ora arrivati nel monumento per l'indipendenza del Turkmenistan. Come vi ho raccontato prima, nel 1991 Niazov, ovvero Turkmenbashi, decise di staccarsi dall'Unione Sovietica, e questo è il monumento celebrativo proprio di quello storico anno 1991, quando di fatto il Turkmenistan è diventato un paese autonomo, indipendente. E questo, che è stato costruito 10 anni dopo, completato 10 anni dopo, dal 2001 è qui proprio per ricordare l'importanza di quel momento storico assolutamente unico. E se con questa splendida giornata di sole all'aperto, senza nessuno, vi venisse voglia di fumarvi anche una bella sigaretta, ricordate bene che fumare all'aperto qui in Turkmenistan è vietato. Sarà possibile fumare in Turkmenistan solo al chiuso all'interno di alcuni bar. Insomma, tutto quello che noi sappiamo come regole di buon uso e costume, rigiratele e avrete le regole del Turkmenistan più o meno. Comunque nel frattempo, tra una cosa e l'altra, siamo arrivati di fronte all'altissimo presidente del Turkmenistan. Vi presento Turkmenbashi con le sue immense statue d'oro che svettano con il suo ciuffo all'aria. A parte le sigarette però, fate anche molta attenzione se pensate di fare un viaggio qua in Turkmenistan ai luoghi che visitate, perché non sarà possibile fare foto e video. Ad esempio nel punto che abbiamo visto poco fa, al monumento per l'indipendenza, sarà possibile fare delle foto e dei video da un lato, ma dall'altro no, perché ci sono i militari, così a caso, che poi comunque sarà sufficiente venire qui e zoomare. E visto che siamo in tema Turkmenbashi, come non andare verso la fine della giornata a parlare proprio del suo libro, il libro dell'anima, il libro di tutti i turkmeni, ovvero il Ruknama. E finalmente eccoci arrivati nell'elemento più folle probabilmente di tutto il paese, perché questo qua che vedete
è il monumento celebrativo per il libro dell'anima, scritto proprio da Sapar Murat Turkmenbashi, Ruhnama, il libro dell'anima. Scritto nel 2001, questa qui è un'opera agiografica dove si è cercato di esaltare al massimo lo spirito del Turkmenistan, lo spirito delle persone, dei turkmeni, ma soprattutto di esaltare la figura del suo presidente, tant'è che questo libro nel giro di pochissimo tempo, dopo che è stato scritto da Turkmenbashi, è diventato di fatto una sorta di Bibbia per le persone che erano obbligati a studiarlo a scuola, che erano obbligati ad impararlo anche per prendere la patente, ma soprattutto il monumento che vedete alle mie spalle, oltre ad essere un monumento celebrativo, consisteva anche in un meccanismo automatico che faceva aprire le pagine del libro e uno speaker leggeva i vari versi, almeno i più salienti, del libro. Un libro chiaramente da 400 pagine non poteva essere sfogliato totalmente in un'opera come questa, però qui venivano letti i passaggi fondamentali in modo tale che si trasferisse alle persone, anche durante una passeggiata in un viale come questo, lo spirito vero, puro dei turkmeni. Ma ormai il meccanismo non funziona più e quindi il libro non si apre più, ma è ancora rimasto qui. Tra l'altro si celebrava anche la giornata del 12 settembre, giornata celebrativa proprio perché venne scritto e presentato il libro, un libro tradotto in circa 40 lingue nel mondo, e una copia di questa è stata sparata nello spazio con un razzo ucraino, quindi probabilmente anche l'opera più importante che si trova nello spazio in questo momento. Come potete vedere, infatti, si nota l'apertura del libro che però non funziona più. Come dicevo, scritto nel 2001 e già nel 2002 c'era questo bel monumento qua in centro di Ashgabat e ovviamente, nemmeno a dirlo, non c'è nessuno in giro. Tutto è incredibilmente pulito e in ordine. E come privarsi di un altro busto del buon Turkmenbashi? Ah, in realtà c'è qualcuno in giro. Comunque non so se vi rendete conto delle dimensioni anche di questo libro a confronto dei palazzi che sono vicini. Cena fatta, questo è il nostro albergo sotto il ristorante e giù alle nostre spalle il palazzo del press. Abbiamo visto Ashgabat, ma ciò che ci aspetta è ancora più assurdo. Nel prossimo episodio vi porterò nel canyon di Yankikala e vi mostrerò la porta dell'inferno di Darvaza, un cratere che brucia da decenni. Non perderti questa avventura fuori dal mondo, iscriviti ora al canale e attiva la campanella, perché il viaggio è appena iniziato.